Vizi. Rieccoci ben ritrovati, rieccoci in diretta, continua il nostro lunghissimo racconto, 12 ore di diretta in edizione straordinaria non stop. Adesso è il turno dei nostri telegiornali, ma è una diretta che non si ferma da 12 ore, dalle 7 di questa mattina. Allora ci focalizziamo proprio su Venezia. Venezia è la protagonista purtroppo di oggi, l'apocalisse di Venezia come l'ha chiamata il governatore Luca Zaia. Allora io prima di tutto ricordando che domani tutte le scuole di ogni ordine e grado sono chiuse a Venezia, isole ovviamente, centro storico sono chiuse perché la situazione è ancora molto critica. La marea di domani è prevista sostenuta con un picco di 130 centimetri, ovviamente sono previsioni che vengono aggiornate continuamente. La previsione però più seria è per venerdì, si teme venerdì in serata un nuovo picco di 140-145 centimetri, quindi non c'è ancora pace per Venezia. Non c'è pace soprattutto per una zona di Venezia, tutta Venezia è devastata da questa situazione, ma c'è Pellestrina che è in seria criticità. E allora ci ricolleghiamo, come abbiamo fatto tante volte nel corso di questa lunga giornata, con il nostro Lorenzo Maier per capire con lui com'è la situazione in questo momento a Pellestrina. Lorenzo. Buonasera, a Pellestrina la situazione sta leggermente migliorando, nel senso che dalle 16 circa i vigili del fuoco sono intervenuti con delle autopompe. Ricordiamo che le pompe sistematiche erano completamente fuori uso perché è saltata l'energia elettrica, chiaramente, per cui questo ha fatto in modo che la situazione sta lentamente migliorando. Sono al lavoro i mezzi pesanti che stanno cercando di asciugare l'acqua. Comunque la situazione nelle case per circa 1 migliaio di famiglie, circa 1500 sono le famiglie che vivono tra Pellestrina e San Pietro in Volta, e 1 migliaio di queste famiglie sono in seria difficoltà. Si è subito innescata una gara di solidarietà tra i residenti che stanno cercando di ospitare coloro che hanno magari la casa in condizioni peggiori, allagate le camere, allagate le cucine, quindi francamente una situazione davvero difficile. Ricordiamo che purtroppo ci sono stati 2 morti a Pellestrina, un muratore che è rimasto folgorato nel tentativo di prosciugare la sua cantina purtroppo, e un altro decesso, questo per cause naturali, quindi un bilancio pesantissimo per i ristoranti, per i locali, una situazione davvero di allerta massima. Non è solo Pellestrina, anche il Lido è stato isolato per ore questa mattina. A Malamocco dal 1991 sono arrivate l'acqua della marea è arrivata a superare le ultime protezioni. C'è stato un danno ingentissimo, è crollato nell'isola di San Servolo davanti al Lido un muro perimetrale di circa 30 metri, sempre al Lido è crollato un solaio con delle persone all'interno di un appartamento, per fortuna rimaste illese. Danni ingentissimi anche a Murano e Burano, altre 2 isole della Laguna, quindi davvero una situazione molto difficile. Ci ricollegheremo anche nel proseguo della serata. Lo ricordo che poi dopo il TG del Treviso ci sarà un 20-10 speciale, ancora uno speciale su questa giornata terribile sul fronte maltempo, che andrà avanti almeno fino alle 22:45, quindi avremo tempo di avere nuovi aggiornamenti su Venezia e su Pellestrina. Allora partiamo del racconto di Venezia dalla notte vissuta a Venezia, la notte vissuta anche sui social. Niente duro! Niente duro!
mai visto una roba del genere. Ed è tutto uno. Luci saltate, acqua ovunque. Pontili, ma sarà oltre il metro e mezzo dal livello del mare. Devo cagarmi addosso, guarda, questa è via Garibaldi, ok? C'è un fiume, io non riesco ad andare avanti, con 90 kg che so, non riesco ad andare avanti, sono nascosto qua in caetta. La notte più lunga di Venezia, vista attraverso i social che documentano praticamente in diretta la cronaca della devastazione provocata da una marea come non si vedeva dall'alluvione del 66, case con dentro 1 metro d'acqua che si insinuano dappertutto, oltrepassa paratie e barriere. Fuori il vento strappa vaporetti e motonavi dagli ormeggi. Ha rotto le cime? Non è che ha rotto le cime, la corda era troppo, cioè la briccola era troppo bassa. Vedi che le cime. E se 53 anni fa le foto dell'Acqua Granda erano poche, quasi tutte di professionisti, oggi in ogni angolo di Venezia si fotografa e si filma la devastazione, la rabbia, lo sconcerto di una città ancora una volta impotente davanti al disastro. E oggi nella conferenza stampa alla Protezione Civile regionali le forti parole e anche la commozione del sindaco Luigi Brugnaro. Di fronte a una grande tragedia come questa, e lo capirete man mano che verranno fuori i conti dei danni che sono successi e dei disastri, di quello che non si vede ma che si vedrà, ci si renderà conto che abbiamo due scelte: o ci dividiamo o ci uniamo. C'era la gente che piangeva oggi perché hanno perso tutto. Non stiamo parlando di povera gente, non è questo il punto. Il punto è che non c'è più certezza, non sai più come puoi fare a vivere, e se non vogliamo lo spopolamento della città dobbiamo dare certezza. Non possiamo sicuri che questa cosa, se non cambiamo qualcosa, ricomincia ancora. Qui il tema è fondamentale, è la vita stessa della città. Non si tratta di quantificare i danni soltanto, ma il futuro della città, perché lo spopolamento nasce anche da questo. Se un ragazzo vede che stiamo dando soluzioni, pensa di venire a vivere in un centro storico, non comincia a pensare di andare via perché non riesce più a vivere in questo modo. Io penso che abbiamo un'occasione storica per finalmente risolvere i problemi. Li affronteremo con la protezione civile per quello che compete giustamente l'emergenza, ma poi dobbiamo pensare a intervenire sul sistema delle difese a mare. È inevitabile questa cosa. Allora, dobbiamo primo partecipare in qualche modo, in qualsiasi modo, non chiedo nulla di particolare, ma che la città e comunque il sindaco e l'amministrazione siano presenti per capire a che punto sono queste cose. Non ve lo so dire, non lo so. Però abbiamo speso un sacco di miliardi e non possiamo giocarci la brutta figura. Dobbiamo efficientare la città. C'è da fare mezzo impianto antincendio che manca, cifre enormi, me lo diciamo, ma qua tutti lo dicono. Adesso bisogna farle, dobbiamo fare le fognature che non ci sono. Parliamo di dover sostenere l'ambiente. Stiamo parlando della città sicuramente più bella del mondo. Vuol dire quello che vuole Renzi su Firenze, ma Venezia è 100 volte più bella, ed è 100 volte più delicata, ed è 100 volte più meravigliosa, più misteriosa, più affascinante. Per cui dobbiamo prima di tutto crederci noi, non possiamo farci dare lezioni dagli americani, dai francesi, dai tedeschi che ci vengono a dare i consigli. Dobbiamo dimostrare che stavolta ce la facciamo. Pensate, oggi alcuni taxi si sono messi a disposizione gratuita senza che nessuno gliene avesse chiesto per portare le persone a gratis da un pontile a un altro. La solidarietà nei momenti di difficoltà viene fuori e l'Italia dà il meglio di sé. Le parole rotte dell'emozione, un Brugnaro che poi ha detto anche, ovviamente lo ha accennato di fatto, bisogna finire il Mose, al di là delle polemiche bisogna finirlo perché è evidentemente l'unico sistema. Ovviamente si sono sprecate le polemiche oggi sul Mose non finito e sul grandissimo spreco di soldi del Mose. Accanto a Luigi Brugnaro e al governatore Zaia c'era il patriarca Moraglia, sentiamo anche lui. Venezia non è una città bella, è una città unica e voi dovete aiutarci a far passare questo messaggio, che un intervento di soccorso a Venezia richiede tempi, risorse, procedure che un'altra città non conosce. Quindi abbiamo una città bella, una città magnifica, una città fragile.
una città che deve essere capita e io spero che questa sia un'occasione anche perché insieme, in modo condiviso, si ripensi la città, si ripensi a quelle che sono le difficoltà su cui ci incontriamo e scontriamo ormai da anni. C'è un sistema di difesa della città che non entra mai in atto. C'è il passaggio delle navi, si toccano tanti interessi. Forse questo mio discorso può dispiacere a qualcuno e io mi dispiaccio di non essere simpatico se dico questo, però lo dico semplicemente pensando alla città come veneziano. Chiare le parole del Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, a riferimento ovviamente anche al governo, e c'è in questo momento il vertice al comando della Polizia Locale di Venezia con il Premier Giuseppe Conte, arrivato insieme al Ministro dei Trasporti Paola De Marchi proprio a Venezia. Siamo in attesa di capire quando usciranno da questo vertice, al quale è presente ovviamente anche il governatore Zaia e il sindaco Brugnaro, e attenderemo di capire cosa dirà il Presidente del Consiglio, il Patriarca di Venezia, che in mattinata era stato all'interno della grande ferito, uno dei grandi feriti di Venezia, perché è il suo simbolo, la Basilica di San Marco allagata nella cripta. C'è stato ovviamente anche il primo procuratore di San Marco, Tesserini, intervistato da Filippo Fois questa mattina. Sentite. E noi sapevamo comunque un'acqua alta, non si temeva questa dimensione e quindi fortunatamente eravamo preparati per alcuni aspetti, con l'assistenza del Proto sempre presente qui, e anche di Monsignor Pagan, che tutta la notte sono stati presenti in Basilica insieme con i nostri operai, ai quali va la nostra gratitudine perché hanno salvato dalla forza delle acque una situazione che, se non fossimo stati presenti, sarebbe stato molto più grave. E senta, i danni più gravi che si sente già di dire che ha subito la Basilica dopo stanotte? Ma è tutta la Basilica, cioè non c'è un fatto, un accadimento che riguarda un pezzo piuttosto che un altro. Potremmo dire la cripta, che è stata inondata in maniera molto forte fino a metà della sua altezza, e che quindi, ma i danni li andremo a vedere man mano che saremo all'asciutto e andremo a poter quantificare, anche se in maniera superficiale, perché nella realtà il danno, una volta che viene trasferito alle pareti, le pareti lo assorbono, si vede nel tempo, anche nel medio-lungo periodo. Quindi i danni ogni volta che fanno queste alluvioni sono differiti nel tempo, no? Pochissimi istanti di pubblicità, poi ancora i tanti volti della Venezia devastata. Allora, rieccoci in studio, il telegiornale di Venezia, continuiamo a vedere i tanti volti della Venezia ferita dall'acqua alta, la seconda acqua alta più grave della sua storia. Sott'acqua anche tutta la zona dei Tolentini, allagati ristoranti, bar, paninoteche e pure l'albergo, considerato tra i locali storici d'Italia, dove l'acqua ha superato il metro sopra il livello del mare. Quanti danni? L'anno scorso io 17.000 più ho spento, solo riparare, perché banco gelateria, banco, anche frigorifero, 9 frigoriferi. Questo l'hai comprato l'anno scorso, questo frigorifero? Quello nuovo tutti, l'anno scorso tutti riparato, buttato, compro di nuovo tutto. Fino a 1,70 m abbiamo retto, vedi, con l'aggiunta di questa paratia supplementare con la schiuma. E dopo purtroppo un fiume è entrato dentro e 1,90 m chi se lo aspettavano, ci chiamavano 1,45 m fino alle ore 18-19 e poi all'improvviso no, la situazione è precipitata e noi stimiamo grosso modo 10.000 euro di danni. E nei negozi e nei locali la situazione fotocopia è un vero disastro, specialmente qui lungo la zona dei Tolentini, che si trova a 2 passi dal piazzale Roma, una delle zone più basse di Venezia. L'acqua ha letteralmente invaso tutto.
funziona l'aspiratore dell'acqua? No. No, ogni tanto no. Si è bloccato? Tutto è sporco. Troppo sporco. Troppo è sporco. È acqua alta, attento. È arrivata qua. Ecco, questo è il livello dove è arrivata l'acqua ieri? Sì, è arrivata qua. Allora questo è, diciamo, è il bar Marcello, praticamente è a 83 centimetri, inizia ad andare sotto acqua, cioè tutti pensano che l'acqua arriva dal canale, invece non è così, l'acqua arriva praticamente da sotto e si riempie pian pianino. Una volta superata questa soglia qui siamo a 110 centimetri, livello mare, significa che dobbiamo staccare le pompe, altrimenti si bruciano perché non riescono più a buttare l'acqua fuori. E poi aspettiamo il naturale movimento della laguna che, diciamo, fa defluire l'acqua. E alle zattere letteralmente sradicata l'edicola che il vento ha portato dall'altra parte della riva, addirittura alla Giudecca. Basta che guardate interno, bagnato, fino a qua tutto bagnato, tutto cosa sta accadendo, sono andati a farsi benedire tutte quelle cose lì. Agli occhi lucidi. Dopo una notte di lavoro penso di sì. A pianto. Sai, sono cose di lavoro e sono mesi di lavoro che ti sei giocato. L'acqua è arrivata fino a qua, in modo esterno. In modo interno questa porta tenuta più o meno stagna ci ha salvato e quindi era un 20 centimetri all'interno. Però tu non riuscivi ad entrare dentro? Io non riuscivo ad entrare, sono rimasto sollevato su questa paratia, vi faccio vedere. Sollevato su questa paratia per circa un'ora, bloccato, con le raffiche di vento, le onde, fermo, immobile, ad aspettare. E alle zattere quello che è stato portato dalla furia del vento ieri sera, ecco le paline delle cosiddette, i tronchi delle bricole che sono stati portati a riva insieme ad altre passerelle per camminare lungo la zona, e poi proprio dietro alle mie spalle, ecco, l'edicola che non c'è. Qui c'era un'edicola che la furia del vento ha letteralmente sradicato dalle sue fondamenta per buttarla, catapultarla in laguna e arrivare fino all'altra parte della riva, alla Giudecca, dove adesso non si riesce a vedere dove si è finita. Era dentro, quindi è riuscito a uscire in tempo prima che l'edicola fosse gettata in acqua. Moriva se rimaneva dentro. Quindi è un grande, cioè, ha perso il lavoro, ha perso il posto di lavoro, eppure dice sono vivo, cioè, bene. Aveva accennato il sindaco Luigi Brugnaro, poi sono momenti in cui ovviamente i cittadini residenti fanno fronte comune, i tassisti acquei che oggi hanno offerto il loro servizio gratuitamente per far spostare le persone in una giornata in cui era impossibile spostarsi. E oggi con la cosiddetta Acqua Granda è ripreso anche il servizio taxi con i tassisti che fanno dei trasporti davvero eccezionali e gratuiti. Chi non vanno, giustamente, chiedono sempre il taxi. Facciamo anche tanti servizi gratis comunque, ai veneziani li portiamo. Ah, ecco, state facendo servizio traghetto, diciamo? Sì, esatto. Gratuito, da che ora? Da questa mattina? Questa mattina, finché l'acqua non va giù, facciamo così, dai, facciamo un piacere. Alla città? Esatto, i veneziani alla città, sì. Al servizio della città e della sua gente non soltanto i tassisti, ma tutti gli operatori che vi lavorano, portabagagli compresi. Ai residenti, se qualcuno ha bisogno, che chiami pure, abbiamo anche condiviso questa cosa con i colleghi, se qualcuno dovesse servire a qualche residente, faccia pure cenno dalle rive che cerchiamo di aiutarli. Senta, la situazione più difficile che hai visionato fino adesso dove? Beh, sicuramente un po' per tutta la città, la zona di San Marco che è la parte più bassa, ma comunque è un po' dappertutto un disastro. Siamo disponibili, abbiamo aiutato anche i vigili del fuoco, hanno dato appoggio alla nostra sede qua a Piazzale Roma con carico, scarico, furgoni, lasciano i mezzi fino a stasera qua da noi, però niente di più, comunque noi siamo a disposizione. Ecco. Quindi anche voi vi mobilitate come volontari? Beh, siamo qua apposta, siamo qua. Siamo in chiusura del nostro telegiornale di Venezia, adesso vi lascio alle previsioni del tempo, poi ovviamente però continueremo a parlare anche di Venezia nel nostro telegiornale di Treviso fra pochissimo.
Bentrovati al meteo. Non si placano le perturbazioni. Nella giornata di giovedì 14 novembre una ondata di maltempo colpirà il nostro territorio, già in parte flagellato da pioggia, forte vento e acqua alta eccezionale. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto tempo inizialmente asciutto e anche soleggiato, con cielo al massimo poco nuvoloso. Con il passare delle ore più nubi e dentro sera qualche rovescio sulle aree costiere, via via anche altrove, soprattutto in nottata. Neve copiosa sulle Alpi dai 400-500 metri. Temperature minime tra 0 e 7 gradi, valori massimi compresi invece tra 11 e 13 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. La situazione sarà simile, con maggiore presenza di sole in giornata. In serata invece arriveranno le prime precipitazioni. Temperature minime tra 5 e 11 gradi, massime sui 13 gradi circa. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove avremo poche novità. Sarà asciutto anche in questo caso, però peggiorerà entro la notte con temporali un po' dappertutto. Temperature minime tra -1 e 0 gradi, valori massimi sui 10 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.